L'allegra di Maria Il saluto a Maria della famiglia a Vene è stato un po' più musica da centinaia di contestori. Partiamo dal faglio di nascimento del fiammico Geico Arden, dallo stile rotondo di Menomino. Ave Maria Ave Maria La Sia Venea Dominus Venerum Ave Maria Benevita Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.